Ciao, noi siamo Igo La Secca, facciamo musica rock, saremo il 4 a Milano a Legend per un concerto molto rock. Facciamo musica veloce, ballabile e non vediamo l'ora di stupirvi, quindi ci vediamo il 4 trope per Rock Targato Italia a Milano. Ciao a tutti, ora corriamo a fare il concerto, ciao!